Neanche il tempo di festeggiare il weekend della liberazione fiscale che cadeva la settimana scorsa e arriva subito il tax day. Lunedì famiglie e imprese del Friuli Venezia Giulia daranno all'erario 888 milioni di euro, altri 359 milioni verranno pagati entro il 30 giugno, un importo quest'ultimo che secondo l'ufficio studi della CGA di Mestre è certamente sottodimensionato, poiché non include il valore economico dei contributi previdenziali che dovranno essere pagati dalle imprese e dai lavoratori autonomi. Considerando la cronica carenza di liquidità che affligge soprattutto il mondo dell'artigianato, delle piccole aziende del Friuli Venezia Giulia, molti padroncini hanno cerchiato sul calendario col pennarello rosso sia il 16 che il 30 giugno. Due scadenze fiscali che mettono paura e fanno tremare chiunque abbia a cuore la propria attività. Nonostante il Consiglio dei Ministri abbia opportunamente rinviato al 21 luglio prossimo e senza alcuna maggiorazione il pagamento dell'IRES, dell'IRPEF, dell'IRAP e delle addizionali IRPEF ai forfettari e alle partite IVA assoggette agli indici sintetici di affidabilità, sempre secondo le stime dell'Ufficio Studi della CGA di Mestre, nell'ultimo giorno di questo mese è previsto un gettito per l'erario di 359 milioni di euro. E se la scadenza di lunedì sta togliendo il sonno a molti, perché in preda alle difficoltà di reperire i soldi per onorare le richieste del fisco, anche quella del 30 giugno rimane tra le più importanti dell'anno. Insomma, ormai siamo pronti a entrare nel primo caos fiscale dell'anno, con tutto il peso e l'angoscia che questo comporta.